Allora siamo in difesa su bank, ok, siamo Smeraldo, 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 diamante, bronzo, argento, smeraldo Abbiamo quello che era con noi, contro, che è web, come si chiama Sì, sì, quando lo giocavamo, io e il mio team lo rinforzavo al contrario, verso square E così ci dava la possibilità di mettere il kite all'interno del muro e non si rompeva con le granze Ah, ok Vediamo se sono rincojoniti questi come me Sperando se non ha bene un'altra Ok Ho già rotto il kite, andrò abbracciando, abbracciando Uno rappellato Porto rappellato No Da dove? Scale, all'fisto Scale bianche, meno Sì Cali fuori, cali fuori, cali fuori Era che cali, non picchiare Dov, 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 dov Non me Vabbè, pure adesso Deve uscire Niente, non te quello qui No, non è cali Don't ping, don't ping No, proprio un po' Pick passive, don't pick, don't pick Vabbè, ci muore, Doc, dico Dov'è? Oh, no Grande, Doc, che mi hai inviato, però Eh, sono con gli abbonati, Cos Oggi è venerdì? Eh, sì, ma non c'è Ciao Oggi è già, già, sì, già Che è già che sono già esaurito Tu sei esaurito da quando hai perso i capelli No Da quando sono nato Nella guarda Gioca quando ti guardo Sì, sì Tanto non ti faccio conto Perché sono tipo Sette da in sotto Eh Anche se vorrei salire di grado Buone vento Non lo so Rango più basso Mi spesso con l'ultima Settamente Non lo so Ah, è detto, va bene Dov'è metto l'altro Che hai, dove ho metto la botola? Con l'altra botola qua O questa bot la ho Cutito da teopene O di teo Connete O di teo Là Ma baraggia Perfetto Vi Ó On Sì 1 garage 1 garage Dai, open, open Stoittato Ora per la basso Ma non mi vede Io non lo orco due No che è droppato No ti vede Ti vede Non c'è andato Ti vede prima lui Bravo No no non è lui Ti ho detto che è sopra Si uno sta girando tra una botola e l'altra Elevator Uno scale Elevator Hanno le cam Elevator Pink 3 Pink 3 Ibane E' su Volt ora Uno è scale main Volt Volt ti sta pushando in Volt Uno si è droppato a botola Un altro main No Non lo so Ibane è in Volt Cache Gioca da tempo Quello non te lo Io ti controllo Sentra da B Ciao Ok Volt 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 Abbiamo la cam In Volt Cioè se ti viene da dietro In Volt In Volt Terriba Corridoio Corridoio Dietro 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 Bravo Noi strai Noi strai Faci esplodere la canister Però L'hai vista L'hai guardata a mezz'ora Mi voglio Noi strai No non l'ho minimamente vista E' mirata Ti ho detto spara Vabbè Stavo guardando il tipo Allora mettiamolo Non lo posso mettere Un'acqua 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 Teniamo più su YouTube Oggi e ieri no Cioè neanche domani Da lunedì Fate rinforzato Metteteli in rotta Eeeh Più che altro Il problema è Che sto mettendo La Capcan Aveva l'ultimo Per rinforzare l'elevator Non è stato fatto Non è stato fatto Per rinforzare l'elevator L'ho posso fare Perché dovevo Puede essere Il garagio Il server Il server Il server Il server E' troppo calmo Il server Ho pushato Il server Non è stato fatto Il server torno a per un sacco morta Iyana uno saprà a bautola ii hanno calmi no 10 9 10 8 9 5 8 4 4 5 5 6 Guarda la parte del garage main stairs Ah io ho ripreso il server Fanno la botola di server Non sanno di me Prendo allora lo sparo Non sanno di me il server Sono in server Tu sei due Non sanno di me Sparo io Sto sparando E' dentro E' dentro Io ho detto la bomba Bravo Buono così Let's go Nice Let's go Nice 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 No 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 Nice Allora 2-1 Difesa l'abbiamo fatta Stanno sopra Sì Guarda un attimo giù Ah ok è l'entrataggio Solis sul ping Uno su Su main Mi sa che è morto Solis No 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 era rappellato lui Solis è lungo soda Oh lui Eh ma uno l'ha ucciso Da main No da Da squirt Da squirt Ok ce n'è uno È lì Sto donando Stock Ma è Solis che impazzite Ok Solis è Sperso squirt No captain Sì È andato È andato a soda È andato a soda Cap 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 Ancora in soda O janitor Eh non lo so Probabilmente è andato A janitor Allora Aspetta un attimo Aspetta Fermo I droni Sì Vado col Donne di twitch Per Qualchè non mi bruciare Ok genitor Pietro E' uno bending Aspetta vado da stop Fermo la Ma E' uno bending Boto una smoke qua E' un genitor Morta Capcan long desk E' forza e' andato a lounge Ok si è andato a lounge Boto side B Bravo Bravo Ho sudato Ho stretto il culo Ce l'abbiamo fatto Prova Cromo E' bellissima la flash Perché ti flasha cross Eh beh C'è ma che cosa che vuol dire Prendo EQ Uno con le IMP Non dobbiamo morire nessuno dei tre Perché sennò siamo fottuti 10 secondi Io ti spotto i Kaid Tu fai l'IMP E tu breach Ma non però E' meglio così Kaid sta facendo lobby adesso Ok Superkali No no Il Q va bene Ma stanno sotto? Si Devo mettere Andranno open Apri i tenti dentro la porta Hanno un filo spinato Hanno anche un Aera Hanno doppio Capcan qua su porta E ce n'è uno in open in fondo E' la fin Ok Eh ragazzi Questi Sarà un po' difficile con le smear Si è ancora lì fuori C'è una Aera Rotta l'Aera Ok ho visto Aspetta ho visto Ci sono due Capcan appena entriamo Lì Morta Aera Ci sono due Capcan lì Allora E' morta Eh si sono anche E' come sulla double dole occhio Andranno controllare Allora Open è completamente clear Anche tutte Admin è clear Allo Kitchen C'è un L allà Un L allà Guarda Kitchen Verso Square Bar Ok E' qua Ok, tieni tu, vado a fare la bottola Aspetta, vai, stanzino Stanzino? Mi tiro due Uno, uno, uno Io mi copro da dietro Ci sei? Allora, uno è dove noi entriamo A sinistra chi c'è l'entrata Drone a server, butta un drone in server Non ne ho Entrambi rotti Buttate un drone in server, per favore Eh no, ragazzo, ho due a destra Vi arrivano da kitchen, ve lo dico A star Ora che uno mi salga E l'altro mi arriva da star Come server, hai visto? No, non lo so Eh, allora ci sarà uno, sicuramente Uno è scale main Ah Dalla porta di Inside Nestra? Nestra Ok Che andranno su Vado Io il drone l'ho mimica, mi metterò un pinato Let's go Salgo su E poi mi lasci cadere Eh, hanno rotto forse questa porta Attenti Ping 3 Stanno sopra? Sì Stanno sopra? Ah ok Drone Eh, tu madre con la sozza Eh, hai trovato una bomba E le camera posizionale C'è una visione, le camera posizionale Ha rotto i bandit Vigit in squadra Uno sul pin 3 Ma... eh... Warden sul pin 3 Warden nel archivio Thunderbird Uno in genitor Lo posso wall vengare Vabbè, bricciamo Ti ho rotto i bandit, ragazzi Morto? Vai, fammi bricciare Veloce, veloce, veloce Veloce Bravo, vai, vai, vai No, mi devi far bricciare Mi devi far bricciare Eh, ma... vabbè Non è banana Non è banana dietro qua Mobile Morto rook Ok Prova ad entrare io Forse banana Sono dentro No? Vai, blanca, vorrei Ma che c... Sto plantando No, è solo, è solo, sì Vai, vai GGS GGS Bella partita, GGS, GGS Va bene No, raga, abbiamo giocato bene comunque come in 3, eh Tranne questa, la penultima che ci hanno un po' fottuto Però siamo entrati bene in open, dai Vi hanno giocato bene Really, really nice GG Non è che sono una partita dal Diamond Non è che sono una partita dal Diamond Grazie robot per la sab col Prime, benvenuto Punto esclamativo, vantaggi in chat Beste per tutti i vantaggi e gli abbonati Grazie mille 8 punti per il Diamond, sarei Eh, sì, guarda, pure io ci ho vissuto lì, però poi Smenaldo 3 Quanto mi è andato? Ah, Cromola ha già raggiunto il Diamond Più 34 Noo